musica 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 beviano qua è più pulito della terrazza di quella casa a sassuola musica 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 sono irecca dove sei? io venivo dall'alasca e poi tuo padre era americano azione tuo padre era americano e questo è quello ma azione azione basta azione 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 che cosa è? è il dono delle onde nel carico che cosa è? ti difendo ti sei gay ti sbagli il mandarancio sei gay da dove vieni? dalla Burkina Faso ah no una tosca buttata che consiglio da fare sta scema sei una merda non mi alzo più io la faccio da qua si i fuochi le campane non ci sono complicità buono ma ci sono complicità allora ci vuole forza Dodo va bene Osha raccino! Osha raccino! Osha raccino Spira Forza Da dove vieni? dal cazzo in questa arabia saudita ci sono macchine gommini, motocicletti campane, gioco fuoco buttelle non ho mai conosciuto mio padre anzi da che mi ricordi non l'ho mai avuto come un normale inuit cacciao, insegnavano a combattere col disco bastardo ma figlio viva san nicola viva viva san nicola stacca san nicola per favore spegni queste campane viva viva stacca fanno questa cosa ma non mangiano loro ce l'hanno proprio la gran madre muoviti va ti devi muovere tu però ma porca basta non si può fare non ha senso ragazzi i batteri sono scariche e niente non si può fare c'è che l'ha animato qua l'animale di bosco ste campane e questo è vero come possono insegnarti tutto e pretendere che ancora sei qui e ancora tu e ancora tu sei quella loro casa e ancora tu sei quella loro casa e lo so ancora tu nel mio cuore vai allora eh si ecco viva santa nicola che mi date per santa nicola vai allora le a sto nastro azione sembra un controsenso la mia vita è questa ormai top top verero bravi bravissimi ma brava viviana minchia quando hai detto che io ho scelto a questa vita sembrava che ci credevi davvero di camp contruzione che strada veramente certo dai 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 che abbiamo voto dentro campiamo e contro campiamo fai solo il suo mudo mudo rimane tórko dai forza va dai fede facciamo questo continuo se ti metti io te la parte di tua mamma ma la smetti vai ti guarda affatto che oggi tu sei un soldato manca pane a saca da ua forza va mi fai riguardo affatto che tu sei un soldato il parcheggiatore mi ha detto di mettere la macchina un po' più in terreno guarda vai serio dai perché piangi carmelo grazie grazie a tutti